Il Catania continua una corsa senza ostacoli, oramai alla volta della Serie C. I ragazzi di Mister Ferraro si affermano senza mezzi termini con una netta vittoria in trasferta a Locri contro il San Luca per 3-1. Allo stadio Magria ha aperto le marcature Andrea Russotto, ma i padroni di casa pareggiano con Fiumana. Il Catania si riporta avanti con un gran gol di Vitale, nel secondo tempo arriva il Sugello alla vittoria con De Luca. Gli etnei ritrovano così un successo in trasferta che mancava dalla gara di Paternò, risalente allo scorso 23 ottobre. Dopo la quindicesima vittoria in questo campionato, quinta fuori casa e terza esterna, Mister Ferraro ha i nostri microfoni in conferenza stampa. A seguire Giuseppe De Luca, che ha firmato al Macri la sua terza rete stagionale. Una partita importante, soprattutto perché non vinciamo da fuori casa da troppo tempo. Allora penso che tornare il girone di ritorno nel 2023 con una vittoria, penso che prendiamo consapevolezza al nostro lavoro, perché alla fine se no poi diventava che fuori casa non riuscivamo più a vincere. Faccio i complimenti ai ragazzi, alla squadra, perché non era oggi una partita facile, perché abbiamo giocato una buona squadra con degli attaccanti strutturali e soprattutto su un campo difficile. Sono contento della prestazione, per chi ha giocato e chi è subentrato, perché ancora una volta hanno dimostrato l'attaccamento a questa maglia, ai nostri tifosi che ci hanno incitato e soprattutto a questa vittoria che ci fa lavorare meglio in settimana dopo una vittoria fuori casa. Ah, era un gol che aspettavo da tanto, quindi sono contento di aver segnato oggi, ma la cosa più importante oggi era vincere, quindi noi ogni domenica scendiamo in campo per vincere, perché vogliamo raggiungere il nostro obiettivo il prima possibile. Poi è indifferente chi faccia gol, poi è normale che a livello personale noi attaccanti viviamo per il gol, quindi sapevamo, comunque siamo consapevoli che è da un po' che non segnavamo noi attaccanti, ma la cosa più importante è che il Catania vinca.